Il problema non è aprire l'aeroporto, il problema è far arrivare i passeggeri. Appena arriveranno i passeggeri apriremo l'aeroporto e questo non dipende purtroppo da noi, dipende da come andranno i casi in Italia, quale sarà l'escalation dell'epidemia. Non gira attorno al nocciolo della questione il presidente di Save Enrico Marchi. La chiusura dell'aeroporto di Treviso non è questione di chissà quale impedimento, ma semplicemente e drammaticamente di sostenibilità delle spese. Al momento la certezza è il crollo del volume di passeggeri. A Venezia meno 65% in agosto, dato peggiorato al 73% in settembre, mentre in questa prima settimana di ottobre sono 9 al giorno i voli che da Treviso sono stati trasferiti al Marco Polo. Con questi numeri è impossibile per Save pensare di riaprire il Canova. Oggi il vertice con il sindaco di Treviso Mario Conte, che ha riportato la preoccupazione degli operatori economici del territorio, un incontro nel quale è stata concordata una serie di azioni che quantomeno tolgono i dubbi sul futuro. Quindi l'aeroporto di Treviso riaprirà, non sappiamo dire quando perché è una problematica che è più grande di noi, si parla di una pandemia mondiale, ma non appena ci saranno le condizioni l'aeroporto di Treviso riaprirà. E per dar conferma di questo, Save si è resa disponibile ad anticipare anche degli investimenti, come quello legato alla realizzazione della passerella sulla Noalese e ha confermato anche l'investimento da 54 milioni, tra l'altro avendolo inserito nel Recovery Fund richiesto al governo. Save ha quindi rassicurato sull'intenzione di riaprire lo scalo non appena ci saranno le condizioni di sostenibilità. Per questo ci siamo anche detti pronti a estrapolare dal piano via le iniziative che si possono intraprendere e cominciare i cantieri, se fosse possibile, cominciare i cantieri di alcuni investimenti. Il Comune ha anche chiesto a Save la disponibilità futura a rendere il Canova una base per Ryanair. Anche da questo punto di vista ho trovato la disponibilità del presidente Marchi a dialogare con Ryanair per creare questa opportunità straordinaria per il nostro territorio.